si chiamano ragazzi, quello è il grande prato dell'amore. È stato davvero un mondo d'amore quello che a Verona ha accolto il mito Gianni Morandi per il via ufficiale alla RUT 2024, evento che nel capoluogo scaligero sta richiamando oltre 20.000 capi e cape scout provenienti da tutta Italia. Dal palco Morandi ha tessuto il suo inno alla musica. È un grande veicolo che aiuta la gente, che fa star meglio, la musica porta felicità secondo me. C'era un ragazzo, fatti mandare dalla mamma, stai andando forte, alcune hit di una carriera che abbraccia intere generazioni. È proprio la musica il fil rouge delle celebrazioni per i 50 anni della Gesci, una storia fatta di emozioni e tempi diversi, ma con valori ed esperienze comuni. È amicizia e fratellanza, è servizio e carità, è comunità. Prima del canto, signor tra le tende schierati con cui tradizionalmente gli scout terminano le loro giornate di campo, si sono avvicendati sul palco il narratore Roberto Mercandini, l'attrice Camilla Filippi e il poeta e scrittore Joe Evan con le loro riflessioni sulla felicità. Infine l'alzabandiera che ha aperto una 3 giorni destinata a rimanere a lungo. Compiere il mio dovere verso Dio e verso il mio paese, per aiutare gli altri. Sì, io t'amo più